Nelle valli di Lanzo, a sud del più famoso vallone di Trione, che parte da Groscavallo per andare dalla Val Grande alla Val d'Ala, si distende per 6 chilometri con un'ampia curva il vallone di Crosette, o di Crosette, come si dice da queste parti. Come tutti i versanti esposti a nord, qui si dice all'inverse, ha carattere riservato, scuro e muschioso, è selvaggio e nasconde geloso luoghi preziosi da scoprire con lentezza. Lontano dai sentieri più battuti, sembra aderire al crattere schivo della valle, ma bastano pochi passi per scoprirne l'anima gioiosa, l'incanto, la bellezza. La blessi, come si dice da queste parti. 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 La blessi, come si dice da queste parti.